Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in un nuovissimo video. Oggi ritorna la sezione ispirato ai film. Mi sono ispirato a un altro dei miei film preferiti, uno di quelli preferiti in assoluto. Oggi faremo dei lembas di Gran Burrone o pan di via elfico, ovviamente ispirato al Signore degli Anelli. È una ricetta dolce, alla fine viene un dolce, quindi anche se non siete appassionati vi consiglio comunque di seguirla e di farla. Nel frattempo iscrivetevi al canale qualora non l'aveste già fatto, mettetemi like, scrivetemi i commenti e fatemi pubblicità. Come sempre, pinza e andiamo a cucinare. Ciao a tutti, allora oggi faccio una ricetta un po' particolare, faccio una ricetta a me cara, diciamo così, tra virgolette, perché è ispirata a un film che adoro. È un film che io riguardo ormai dal 2002, quindi da 20 anni, tutti gli anni sotto Natale. E parlo della trilogia del Signore degli Anelli, ovviamente, e oggi faremo i lembas di Gran Burrone o il pan di via elfico. Chi è un po' nerd come me capirà di cosa stia parlando. Comunque, diciamo, alla fine viene fuori un dolcino, un dolcetto. Ok, come dicevo, questa tradizione che porto avanti da quando uscì il primo DVD, quindi nel 2002, e ogni anno sotto Natale mi guardo tutti e tre i film, sono circa una decina di ore di registrato. Inizialmente mi sparavo la maratona tutta di fila, piano piano andando avanti con gli anni, con gli impegni, diciamo, ho dovuto un po' più diluire. Quest'anno ad esempio ho iniziato il 1 novembre, oggi è il 23 di dicembre e ancora non sono riuscito a finire il terzo film. Comunque va bene così. Iniziamo. Allora serve della farina che ho già setacciato, un cucchiaino di sale, un cucchiaino di lievito per dolci, un cucchiaino di aroma di vaniglia, volendo potete mettere dell'aroma di arancia se vi piace, a me piace più la vaniglia, metto quella, alcune noci, burro che ho già fuso, 2 torri di uova, miele. Basta, non serve altro, è molto semplice. Allora inizio subito il lievito. Ok, e lo mischiamo un po' con la farina che, come dicevo, ho già setacciato. Aspetto un attimo a metterci il sale, intanto ci mettiamo un po' il resto, così da tenere lontani il sale e il lievito come facciamo di solito. Poi ci metto il burro fuso e cominciamo un po' a impastare. Ovviamente l'impasto dovrà venire liscio, anche se lieviterà un po', però deve accertarsi che venga un impasto abbastanza omogeneo. Ok, adesso ci metto la vaniglia. Perfetto, un cucchiaio abbondante di miele. Questo è miele di castagno, un po' più profumato, ma usate pure il miele che preferite, questo è molto buono. Vedete, l'impasto comincia a prendere corpo. Ok, allora ci aggiungiamo le uova e impastiamo ancora. Questi sono il pan di via, è quello che viene dato a Frodo e a Sam per andare sul Monte Fato, quindi è diciamo, un alimento iperproteico fatto dagli elfi che li garantisce, diciamo, con insomma poca quantità di avere un grande apporto calorico, appunto per affrontare il viaggio che tutti conosciamo. Ok, adesso ci aggiungo il sale. Ok, prima di iniziare a lavorarlo con le mani prendo alcune noci, le spezzetto così semplicemente tra le mani. Queste noci le ho sbucciate io, le ho già pulite, private di tutte le pellicine e tutte le altre, diciamo, cose che in bocca poi non sarebbero piacevoli, quindi mi limito a spezzettarle così. Allora iniziamo a lavorarla un po' con le mani. Metto un po' di farina sul tagliere. Prima però voglio fare inglobare le noci così all'interno dell'impasto. Ovviamente, sentendo un po' il calore, comincia subito il burro e le uova a dargli corpo a questo impasto.
Ok, non deve venire spugnoso, perché se vi ricordate come è stato rappresentato nel film è quasi una galletta, insomma una cosa un po' più secca. Ok, e quindi diamo una lavoratina così a mano, molto delicata, come se facessimo una frolla, insomma, non importa che sia tanto lavorata. Ok, dargli un po' di forza quando la pasta non si straccia più ed è elastica, direi che ci si sia. Anche come farina non esagererei tanto, se no vengono troppo duri. Vedete già adesso come comincia a prendere un po' la sua strutturina. Allora formiamo un attimo una pallottina. Vedete, si vedono pezzi di noci, se le volete fare più fine e tritarle va benissimo, secondo me gli va dato anche un attimo un effetto rustico, diciamo così, anche se non sappiamo poi come sarebbero dovuti apparire. Allora la lascio riposare coperta da un canovaccio per una decina di minuti. Nel frattempo portiamo a temperatura il forno, poi la stendiamo e la inforniamo. A dopo. Ok, allora sono passati una decina di minuti, l'impasto si è un po' riposato, adesso lo stendiamo. Allora facciamo così, prendo la carta forno che ho già preparato per la tagliettina e lo stendo direttamente qui sopra. Vediamo se ci facilita il compito. Ok, sì, è bello lavorabile. Allora prendo un mattarello e si prova a stenderlo un po'. Non lieviterà molto, quindi non va fatto proprio fine, diciamo bene, tipo i biscotti, quelli di pasta frolla. Allora io direi si possa anche lasciarlo così. Allora nel film lo fanno vedere che ha una piccola X sopra, quindi ne faccio diciamo 4 ipotetiche porzioni, che poi dopo insomma verranno un po' rifilate, il resto si mangia così. Allora faccio lo schema per il taglio successivo. Ok, io direi più o meno ci si possa essere. Si fa un'incisioncina così a X centrale. Perfetto. A questo punto lo trasferiamo nella tagliettina. Ecco fatto. Ok, viene molto bellino. Allora forno 200 gradi, ovviamente statico perché c'è il lievito, 10-15 minuti, non di più. A dopo. Allora i lembas hanno cotto 10-12 minuti, li ho levati dal forno, tagliati dentro la tagliettina e fatti completamente raffreddare. Il risultato è questo, viene una sorta di biscotto. Qui ho provato a riprodurre la forma che vediamo nel film, che sono avvolti in una foglia di non saprei quale pianta, in una foglia non ce l'avevo, l'ho fatta con un cartoncino verde. Non li voglio sciupare perché questi qui me li gusto adesso che mi vado a vedere la fine del film. Prendo un pezzettino dell'avanzo della teglia. Allora vedete, sono abbastanza durettini però friabili, diciamo così. Il profumo è eccezionale. Non so cosa si lamentino Frodo e Sam perché sono buonissimi. Buoni. Fateli anche se non siete degli appassionati del Signore degli Anelli, perché comunque è un dolce alle noci, al miele, è veramente buonissimo, veramente interessante. Fateli, alla prossima. Ciao. Di cibo cosa c'è rimasto? Vediamo. Ah sì, magnifico. Del pan di via. E guardate. Ancora pan di via. Di solito non amo il cibo straniero, ma questa roba elfica non è male.